Lo vediamo inquadrato di traverso in quel curvone, veramente mamma mia come gira Chionari, sta tirando veramente tanto e vuole fare questa pole, vuole probabilmente anche mettere il suo bollino domani. guardate che roba, ci ha fatto vedere 2-3 giri così nelle prove libere che sembrava impossibile vederlo ancora incollato all'asfalto. Guardate quali sono i numeri che questo pilota giapponese riesce a fare. Gas spalancato ovunque, anche nell'impossibile. Ancora rettilineo, staccata. Tutto di traverso, guardate cosa fa. Cosa fa? Cosa fa Chionari? Tanto e sta guidando veramente bene. Complimenti. Complimenti, se finirà il giro non so come sia. È in svantaggio comunque di 394 millesimi. Si vede che non paga, si vede che non paga tantissimo una guida così sporca. Forse se riuscisse a pulirsi un attimo probabilmente capitalizzerebbe di più. Siamo all'ultima staccata prima del traguardo con uno Chionari che è ancora tutto di traverso. Questa volta è molto lungo. Straordinario, ma spettacolare. Ci riprova. Io gliela darei la Super Pole solo perché è stato troppo spettacolare. Gliela darei. Vabbè, anche Tomba andava fatto scendere nella seconda massa anche se informava. Mamma mia, guardate cosa fa al massimo. Straordinario questo primo curvone, qui ci vuole davvero pelo, questo fa paura quando entra. Guardate i numeri di uno straordinario. Ecco, qui secondo me ha chiesto alla moto di chiudere la curva quando lui era già fortemente in gas, quindi il posteriore non può che fare altro che partire. È un po' brusco nell'andare sull'acceleratore e quindi perde, e anche nelle frenate, vedi, nello scalare le moto, ogni piccolo movimento con la pista bagnata si risponde su tutto quello intermedio record, attenzione, primo intermedio record, qui ritorniamo in diretta proprio con Chionari, il giapponese protagonista, il Redim Ronsach, che anche qui a Donington vuol dire la sua, è sotto di 75 millesimi di secondo al tempo di Sykers. Guardate come esce ancora qui. Anche Aga che è in 14ª posizione attualmente, ha una proiezione solo sul quinto posto ed è sopra solo di 17 millesimi rispetto al primo intermedio di Sykes. Al secondo intermedio Chionari solo sopra di 28 millesimi rispetto a Sykes. Complimenti a Sykes perché ha fatto un giro fantastico. Guardate come è entrato in questo tornante Chionari, tutto di traverso e manetta spalancata, straordinario, guardate come imposta le staccate. Qualcuno aveva dei dubbi su questo ragazzo e diceva che non sarà mai un personaggio, e penso che se invece fa vedere queste cose lo diventerà e molto presto. Secondo comunque per soli 13 millesimi di secondo separano Chionari da Sykers, ma ci ha regalato veramente momenti di pathos incredibile. Guardate come è entrato nel tornante, mai visto. Onore, bravo, complimenti. Nemmeno guardate anche Tardozzi. Davide sta chiesto, ma come fa? Ma come fa? Guardate Belis, davvero da applauso. Ryuki Chionari.